Questa mattina si è lanciato un allarme a causa del fuoco che si stava sprigionando dalla plancia di comando di un peschereccio ormeggiato alla banchina verso Punta Poli, lato affacciato alla laguna di rimpetto sottomarina. Sono subito accorsi i vigili del fuoco intervenuti con ben 2 mezzi, spegnendo le fiamme, liberando la cabina da tutto quanto avrebbe potuto nascondere bracci e alimentarle nuovamente. I danni riguardano la plancia, la cabina, gli arredi che conteneva, un danno importante che riguarda in particolar modo la strumentazione di bordo. Dopo aver messo in sicurezza la barca, i vigili del fuoco hanno quindi lasciato il sito. Intervenuti in 7, non in 5, in quanto la chiamata di richiesta di soccorso è giunta durante il cambio turno. Era quindi presente sia il turno montante che in quello smontante. 2 uomini del turno smontante si sono quindi aggregati aiutando i colleghi nell'intervento di soccorso che fortunatamente si è svolto di giorno quando più gente si è accorta dell'incendio chiamando i soccorsi. Una fortuna poi che sia accaduto a quest'ora del giorno. Fosse accaduto qualche ora prima, durante lo svolgersi della sagra, i tempi per raggiungere il luogo dell'intervento sarebbero stati certamente più lunghi, nonostante la collaborazione che ci sarebbe stata da parte dei presenti, ma la stessa imbarcazione sarebbe stata più difficile da raggiungere, visto le numerose auto che parcheggiano sulle banchine. Questo è un discorso che vale non solamente per questa fondamenta, ma anche e soprattutto per quella che si affaccia sul canale Lombardo, dove il parcheggio sarebbe vietato, ma dove, alla lunga teoria di veicoli, non sarebbe consentita la sosta, ma ci sono. Tutto sommato stavolta è andata bene, l'equipaggio del Nicole, siamo certi, si sia già tirato sulle maniche per riprendere il mare il prima possibile. Buongiorno, sono Roberto Pincerato, presidente di IODA, il tuo consulente assicurativo. Siamo presenti in Mirano, Chioggia, Orbassano, Torino. Visita il nostro sito www.iodabroker.it. È ancora di più sinonimo di territorio, il territorio che è la composizione di questo raviolo, perché il nostro raviolo è prodotto con grano italiano, soprattutto è un grano che arriva dalla pianura padana, le uova da galline allevate all'aperto, free range, la ricotta di latte italiano, la polpa di granchio blu nostra, del territorio, un pizzico di limone di Sorrento IGP, sale e pepe, quindi è un raviolo che esprime il 100% il territorio. Abbiamo aggiunto anche la versione con radicchio di Chioggia per battezzarlo ancora di più come sinonimo di territorio. La filosofia del pasticcio Artusi è proprio questa, il territorio e l'uso delle materie prime del territorio. Siamo molto onorati di essere qui a Chioggia, di essere stati invitati alla Sagra del Pesce, e questa degustazione dei ravioli al granchio blu per noi è un traguardo. Porteremo avanti questa missione di voler tutelare il territorio, aiutare la filiera ittica e continueremo verso questa strada. È buonissimo. SD Auto informa della novità per il 2023, la revisione dei carrelli in sede. Si effettuano revisioni in sede dei rimorchi di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg, 01 e 02, di carrelli per imbarcazioni, per moto, per auto, roulotte, trailer per il trasporto cavalli, carrelli tenda, carrelli trasporto animali e tutti i carrelli di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg. Potete contattare SD Auto per qualsiasi informazione o chiarimento. Situazione insostenibile quella che oggi si è creata in spiaggia a causa della presenza massiccia di venditori abusivi. Il sindaco Armelao, non potendo più tollerare che la nostra battigia diventi meta di abusivismo commerciale dilagante, è quindi intervenuto in prima persona chiedendo l'aiuto della Polizia di Stato, dell'Arma dei Carabinieri, della Guardia di Finanza, della Capitaneria di Porto e della nostra Polizia locale. Non si tratta solo di commercio abusivo, afferma, ma anche di sicurezza per i bagnanti, in quanto gli abusivi ostruiscono il passaggio ai bagnini durante gli interventi di soccorso in mare, ma anche di ordine pubblico, dato che ai controlli delle forze dell'ordine e delle divise in genere gli abusivi rispondono anche con violenza, costringendo all'impiego di più forze durante lo stesso intervento e togliendole quindi ad altri interventi.
Il sindaco, oltre a ringraziare il personale in divisa per il lavoro svolto, ha ringraziato anche il prefetto, intervenuto personalmente a coordinare l'intervento. Il vero problema, ormai un cancro per la spiaggia di Sottomarina, va dalla torretta 3 alla 6, afferma appunto il sindaco, dove sarebbe necessario un presidio fisso, ma ora ciò non è possibile, non ci sono le forze sufficienti. Il sindaco però condanna, tra virgolette, anche gli acquirenti che con i loro acquisti finanziano attività illecite e rilancia il permesso di soggiorno a punti, che dovrebbe essere un deterrente per tutti gli immigrati regolari, invitandoli a rispettare le leggi. E siamo nello studio del Servizio Nord-Est 2.0 e vorremmo sapere di che cosa vi occupate. Ci siamo fortemente focalizzati sui bonus edilizi, in particolare sul superbonus, quindi interventi prevalentemente condominiali di efficientamento energetico. Il superbonus esiste ancora, fino al 31/12/2024 l'incentivo è stato ridotto al 70% e fino al 31/12/2025 è stato ridotto al 65%. Per maggiori informazioni su superbonus e agevolazioni fiscali per le ristrutturazioni edilizie, Servizi Nord-Est 2.0, via Bembo, Sottomarina di Chioggia, Venezia. Ciao Chioggia Azzurra, oggi ricorre un anniversario un po' blasé, ricordato da pochi appassionati, ma in realtà quanto mai attuale: lo sbarco sulla Luna. Per la verità c'è un'altra categoria di persone che quando parlano di vaccini e di Rothschild lo citano come la madre di tutti i complotti, e sono gli irriducibili terrapiattisti. Lo sbarco sulla Luna negli anni 60 in verità aveva poco senso dal punto di vista delle sue possibilità di colonizzarla e di sfruttarne le risorse di elio 3, combustibile indispensabile per le reazioni di fusione nucleare delle centrali del futuro. Tutto nasceva invece dalla guerra fredda e dalla corsa a razzi vettori per le testate atomiche che viaggiassero nello spazio e colpissero il nemico senza che questo potesse far niente. Lo scudo spaziale di Reagan, il più grande presidente repubblicano di questo secolo, arriverà 30 anni dopo. A pochi giorni dall'epilogo della Seconda Guerra Mondiale del bunker di Berlino, il barone Werner von Braun, il papà dei razzi V2, riunì i suoi collaboratori e chiese loro chi volesse consegnarsi all'Armata Rossa, ormai a pochi chilometri dal loro centro di ricerca, e chi invece volesse seguirlo attraverso la Germania in rovina per consegnarsi agli americani. 500 tecnici e scienziati lo seguirono, gli altri si consegnarono ai sovietici, entrando nell'operazione Osav Yakim, la risposta tedesca all'operazione Paperclip, con cui appunto gli americani e gli inglesi reclutarono il meglio della classe dirigente tecnica che aveva fatto del Terzo Reich la più innovativa macchina da guerra del XX secolo. I russi, nella corsa ai missili più potenti e capaci di portare l'uomo nello spazio, avevano però una carta in più: lo scienziato ucraino Sergei Pavlovich Korolev, un gigante nella storia della corsa allo spazio, che da solo indirizzò il programma spaziale sovietico, portandolo ai due grandissimi risultati del primo satellite nello spazio nel 1959, lo Sputnik, al primo essere vivente, il cane Laika, al primo uomo, Yuri Gagarin. Poi, come spesso accadeva a numerosi scienziati sovietici, ma forse bisognerebbe dire accade pensando all'inventore dei razzi personici morto l'anno scorso per una scorpacciata di funghi velenosi, Vitaly Melnikov, anche il papà dei vettori balistici intercontinentali moriva in circostanze poco chiare per un banale intervento chirurgico, lasciando il campo libero a Werner von Braun e al programma NASA nella corsa alla Luna. L'allunaggio va in diretta in mondovisione. Il LEM, con a bordo Armstrong ed Aldrin, tocca il suolo lunare alle 20:17 UTC, nella notte italiana, ma soltanto 6 ore dopo Armstrong metterà il piede sul suolo lunare. La RAI prepara con cura l'evento, con i suoi telecronisti di punta, Tito Stagno e Ruggero Orlando, che battibeccano in diretta, ma prima organizza un palinsesto di tutto rispetto per ingannare l'attesa, con un film cult per gli amanti del genere, Il pianeta proibito, protagonista un giovanissimo Leslie Nielsen, dove per la prima volta si affrontano i temi di un'intelligenza artificiale che prende il sopravvento su quella biologica che l'ha creata, distruggendone la civiltà. Dopo 45 anni cosa resta di quell'impresa? Una colossale moon hoax
Frottola della Luna, girata dal regista Stanley Kubrick e rilanciata in questi giorni da alcuni media sovietici, oppure davvero un gigantesco salto in avanti per la sopravvivenza dell'umanità? Ai posteri l'ardua sentenza.